Stasera a Cambio Moglie, ecco a voi Rebecca Glint, madre casalinga di 5 figli, sposata con un operaio. Ed ecco Sue Storm, membro dei Fantastici 4, sempre in cerca di un equilibrio tra il lavoro e il matrimonio con Mr. Fantastic. Come reagiranno queste due donne così diverse quando si scambieranno le vite in Cambio Moglie? Devo preparare io la cena ogni sera! Oh no, ma chi me l'ha fatto fare? Ma andiamo da Rebecca! Morite, stupidi quattro! Non oggi, destino! Oh, mi ritiro dal gioco! Oh, E ora torniamo a casa Glint, dove Sue ha cominciato a legare con i ragazzi. Wow! Forte! Sì, sono suo marito. Lei cosa? No! Oddio, no! No! Come hai potuto lasciare che accadesse? Faceva parte delle condizioni del programma! Dovevi evitare di portare una casalinga a lottare contro il potente Dottor Destino! Nel frattempo, Sue comincia a vedere le cose da un'altra prospettiva. Un marito che non aiuta a lavare i piatti? Ma come fa Rebecca a sopportarlo? Dopo 2 lunghi giorni, per le mogli è ora di tornare alle loro vite di sempre, ma non senza aver imparato qualcosa. Sapete che vi dico? Adesso sì che apprezzo il fatto che mio marito lavi i piatti! E li asciugo anche! Il marito di Rebecca si è rifiutato di rilasciare interviste.